Lettura del Vangelo secondo Matteo. In quel tempo il Signore Gesù disse: «Avete inteso che fu detto agli antichi: non ucciderai. Chi avrà ucciso dovrà essere sottoposto al giudizio. Ma io vi dico, chiunque si adira con il proprio fratello dovrà essere sottoposto al giudizio. Chi poi dice al fratello stupido dovrà essere sottoposto al sinedrio, e chi gli dice pazzo sarà destinato al fuoco della Geenna. Se dunque tu presenti la tua offerta all'altare e ti ricordi che tuo fratello ha qualche cosa contro di te, lascia lì il tuo dono davanti all'altare. Va prima a riconciliarti con il tuo fratello e poi torna a offrire il tuo dono». Pace e bene amici e ben ritrovati a questo nostro appuntamento con il commento della liturgia della domenica, quarta dopo Pentecoste, secondo il rito ambrosiano. È stato detto, ma io vi dico. Gesù si pone in continuità con l'Antico Testamento, non uccidere, quindi è il quinto comandamento che dobbiamo rispettare anche noi, e però questo non gli basta per rispettare la relazione nuova, questo qualcosa di nuovo che lui è venuto a inaugurare. Vi è stato detto, ma io vi dico. Innanzitutto, subito prima Gesù aveva proclamato, aveva detto: io non sono venuto a togliere neppure uno iota, una piccolissima cosa dell'Antico Testamento. Non sono venuto per abolire la legge, ma per portare a compimento. E Gesù, con queste sue dichiarazioni e espressioni che troviamo nel Vangelo odierno, porta a compimento. Chi si arrabbia non va bene arrabbiarsi, chi si adira si mette in una situazione scabrosa, perché uno che perde coscienza di se stesso, della propria libera volontà, può commettere anche qualche cosa di grave. Ecco, questa mancanza, questo arrabbiarsi è sottoposto al giudizio di una qualsiasi sinagoga sperduta per il territorio della Palestina. Chi invece dice stupido al fratello è sottoposto al giudizio del sinedrio, cioè di quell'assemblea, di quel consiglio che si ritrovava ogni tanto a Gerusalemme nel Tempio a discutere quelle che erano le problematiche religiose del tempo di Cristo. Se uno poi dice ad un altro pazzo, è sottoposto alla Geenna. La Geenna era una valle dove venivano portati tutti i rifiuti, una valle accanto, fuori dalle mura di cinta di Gerusalemme, e lì si bruciavano questi rifiuti, ma il fuoco era perenne. Ecco, chi compie queste azioni, si arrabbia, dice stupido o pazzo al fratello, è sottoposto a un giudizio di una qualsiasi comunità e sinagoga della Palestina, oppure è sottoposto al giudizio del Sinedrio, oppure al giudizio della Geenna. Ecco, che cosa ci insegna il Signore con queste parole? Ci fa capire che la relazione con l'altro deve essere improntata nell'amore e dall'amore. Infatti il versetto conclusivo del Vangelo di oggi suona proprio in questa direzione. Se tu hai qualche cosa contro il tuo fratello mentre stai presentando l'offerta, va prima a riconciliarti con tuo fratello. E uno si chiede: ma quando noi non abbiamo niente? Quando la nostra relazione con l'altro o con gli altri è perfetta? È possibile che noi possiamo stare in pace con tutti? Perché se noi interpretiamo alla lettera questa indicazione del Signore, non potremmo mai celebrare una Eucaristia dall'inizio alla fine. Ci fermeremo all'offertorio e dovremmo uscire da chiesa a fare la pace con il fratello e la sorella che magari non vogliono assolutamente fare la pace con noi, perché c'è la nostra libertà, ma esiste anche la libertà altrui che dobbiamo rispettare. Uno può avere un grande, un sommo desiderio di fare la pace con tutti, di vivere in pace con tutti, ma anche se l'altro non vuole questa pace, non scatta, non viene sanata la relazione, il rapporto. E allora questo versetto del Vangelo, a mio avviso,
possiamo interpretarlo in questo modo, senza addomesticarlo. Cioè, se tu ti accorgi mentre stai presentando l'offerta che c'è qualche cosa nel tuo cuore che va contro l'amore, ecco, cerca di presentare al Signore con la tua offerta la debolezza che trovi iscritta dentro di te, chiedendo al Signore: Signore, sanami nella mia incapacità di amare. E allora in quel momento farai la pace, almeno tu farai la pace davanti al Signore, cioè predisporrai il tuo cuore quando uscirai di chiesa e magari incontrerai il fratello o la sorella, predisporrai il tuo cuore a fare la pace nel momento in cui ti capitasse di essere davanti al fratello e di parlargli a cuore aperto facendo la pace. Ecco, penso che la liturgia, la parola di oggi ci insegna, in modo particolare il Vangelo, a superare quegli schematismi, quelle norme, quelle centinaia di precetti che vigevano ai tempi di Cristo, che si dovevano tutti rispettare. Ci insegna un qualche cosa di vecchio, va a ripescare quello che c'è di buono nell'Antico Testamento, ma ci insegna soprattutto una novità relazionale, un rapporto diverso da gestire tra noi e gli altri, che deve essere improntato all'amore. Pace e bene, amici, a risentirci alla prossima domenica.